prendete la mini e mettete sotto al cofano il più potente motore che la casa britannica abbia mai costruito, un 2231 cavalli e 350 newton metri di doppio, il risultato? il risultato si chiama John Cooper Works, ovvero il massimo della sportività firmatoria che si tratti della versione trepporte, cabrio, countryman, clubman, come quella che sto provando in questo momento siamo sempre su una vettura praticamente barelli ma perché la nuova clubman John Cooper Works è così emozionante? beh, è emozionante perché sprigiona un'indole sportiva fantastica, risultato della combinazione di diversi elementi il più potente motore mini, la trazione integrale all4, l'assetto, tarato per supportare il particolare concetto di shooting brake della vettura e il potente impianto frenante sportivo Brembo più una serie di dettagli della carrozzeria per ottimizzare l'aerodinamica di serie c'è il cambio manuale a sé rapporti ma io sto provando il nuovo cambio sportivo Steltronica Automarch precisissimo negli innesti e una vera goduria quando si usano le levette al volante viene voglia di cambiare in continuazione, sentite che sound certo, se si inizia a giocare con il cambio in modalità di guida sport i consumi inevitabilmente salgono alle stelle ma chiaramente non è una macchina per la quale uno sta lì a preoccuparsi dei consumi se vi può interessare io dopo 279 km di prova ho tirato fuori una media di 7,6 km al litro John Cooper Works però non vuol dire solo sportività è pur sempre una mini e quindi è possibile trovare tutta la tecnologia e tutta la qualità tipica del marchio britannico l'assetto chiaramente ha una taratura particolarmente rigida mentre l'impianto frenante Brembo è sempre impeccabile in combinazione con carreggiata larga, passo lungo e baricentro basso il risultato è una vera sportiva, come poche se anche voi vi lasciate prendere facilmente dalle emozioni, un carto per adulti bello anche a vedersi, con una siluetta slanciata e muscolosa impreziosita dal colore della carrozzeria Rebel Green costrisce rossa a contrasto un bel giocattolone dal prezzo non esagerato il listino della Clubman John Cooper Works infatti parte da 38.000 euro grazie a tutti grazie a tutti